Finestra aperta Sei arrivato così in una primavera di novità, come una piuma entra leggera da una finestra aperta. Il cielo, nel tuo orizzonte, era scuro e hai cercato riparo e riposo prima che ti potesse raggiungere la tempesta. Sei stato qui come fosse casa tua, da sempre. Come fossimo stati tuoi, per sempre. Abbiamo camminato insieme e ci hai dato la mano, per sapere dove stavamo andando, per capire dove dovevamo fermarci. Abbiamo atteso insieme il vento buono, quello che ti avrebbe portato dove era scritto che dovevi andare. Abbiamo lasciato la finestra aperta perché il vento ti potesse sollevare e non trovassi ostacoli al tuo nuovo viaggio. E così sei ripartito, volando leggero e donando con il tuo sorriso un po' di leggerezza al nostro cuore. Il segreto è la finestra aperta per le piume di passaggio.